Sorridete Siete su scherzi a parte Il riposo lo devi guarire Spiegati che fisi già qua Italia Molinari Rossa Ciao Italia 1 Ma quanto pensano? Quanto volete mangiare? Questa è la pasta di panza che c'è da con l'Uber Come vedi una dichiarazione? Domattina o anche domani sera Eh? Bravo, bravo, bravo Ecco Frank Prendete la Sambuca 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 Prendete la Sambuca